Nel mese di iniziative dedicate al 50° anniversario della scomparsa di Totò, l'artista Luciano Molino ha risposto all'appello del Comune con una mostra omaggio al Principe della Risata, inaugurata oggi nel complesso di San Severo al Pendino in Via Duomo. Artista poliedrico, pittore e disegnatore, Molino ha già dedicato una serie di ritratti ad un altro grande personaggio della scena napoletana, Edoardo De Filippo, e con l'esposizione a San Severo al Pendino propone, attraverso i suoi dipinti, un'interpretazione acuta ed originale della figura di Totò. Beh, una rivisitazione della realtà su Totò, però chiaramente ci sta dentro la parte che io introspettico su Totò, che mi interessa rappresentarla, proprio perché Totò mi ha sempre dato modo di... mi ha dato una grande lezione per vivere sempre nella maniera presente a noi stessi. Quindi la metafora, il doppio senso, il giocare, la vita è questa più che quella che noi viviamo. È molto bella questa mostra in questo complesso monumentale su Via Duomo, perché... dall'idea che abbiamo voluto dare con il maggio dedicato a Totò, di una grande diffusione sul territorio e il coinvolgimento di tutta la città in queste celebrazioni, che non sono solo un doveroso ricordo, un tributo a un grandissimo ed eccelso napoletano, ma sono anche una volontà di riflettere e, attraverso la sua immensa arte, interrogarci sul presente per costruire un futuro migliore. La mostra ad ingresso gratuito rimarrà aperta al pubblico fino al 16 maggio.